Un uomo entra in un pub per bere una birra al bancone, vede che c'è seduta da sola una bionda con gli occhi azzurri, due belle bocce, tutta scollata, un abito a tubino rosso, corto corto, tacchi, tutta sexy, gli si avvicina con fare convinto e gli fa Sai cara, io mi chiamo Marco e quando vedo rosso divento un toro Lei si gira e gli fa Oh, io mi chiamo Lucia, se mi fa vedere 200 euro posso diventare la tua vacca